Un schermo I'm rapping Christmas E' il massmello Non lo posso non fare Non ce la faccio Però fermatemi E' il massmello Come faccio io fermate quando vuoi fare una cosa che si chiama il massmello E' il massmello E' il massmello spagnolo E' il massmello Due minuti Due minuti Due persone Scusami Due minuti due finali Com'è possibile Grazie Luisi Per Per dare sub E' apparso L'avatar di Luisa A schermo E pensavo che i fonzi fossero il produttore del gioco E niente Aspetta che è partito già prepotente sto gioco E' il massmello E' bellissimo E' so su Aiuto Sto girando Qualcosa è andato storto E' il massmello Non capisco che problemi abbia Basta Aspetta forse ho capito il controller Ok Ok Cheremo cos'era il massmello Non so Cogginarmi al massmello Va bene Ma che cos'è Sarò io Finalmente ci incontriamo E' bene E' bene Sì Sono sempre avuto Queste fattezze Ah questo è un prequel Prima che il padre morisse E mangiato Fatto a pezzi E mangiato Dai vicini Niente Quel bambino Non glielo dai Notte Buonanotte Tienes bambino Il massmello Jason Eh io ho visto qualcosa Aspetta Oh no Niente Papà Ritroni Dai cazzo Papà Io ho avuto C'è Slender C'è Slender Ese un serbo Non uccidere bambi Ha bruttato tantissimo Sì Mentre ti dicevo Di non uccidere bambi Lui ti ha ruttato Ha mangiato E' digerito Mio figlio No Ma ti ingazzate Sono qua Jason Come Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Ma lo sai Se parli sottovoce Tuo figlio che urla Non ti sentirà mai Jason No Let him go Let him go Let go of my boy Let go of Jason Slender C'è Slender C'è Slender C'è Slender Tuo figlio che come si fa l'altro finale e giro di veder l'altro finale non dare il marshmallow al bambino così lui non scappa o vuoi consegnarlo direttamente tu papà dove andiamo papà mi hanno tagliato a metà non sei rimasto a guardarmi e finchè non mangi il marshmallow non succede niente maledizione no ecco noi sempre rincoglioni e se non lo seguo e se io rimango qui a mangiare il mio marshmallow e il marshmallow aspetta lo do al mostro il marshmallow ti prego e o se no perché ci sarebbe come titolo il marshmallow qualcosa deve centrare sono stati così fottutamente geniali da far mangiare il marshmallow al mostro e io veramente voglio che sia il goti di quest'anno cioè io troverò il modo di farlo arrivare il game of war oh l'orsetto prima non l'avevamo visto no erano troppo impegnati a dir stronzato oh l'orsetto papà portare il marshmallow papà mostro come in dai Jason come in Jason mostro Jason il marshmallow Jason where are you Jason? where are you Jason? oh no il marshmallow let me go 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 Jason look il marshmallow I have a marshmallow please take it vi amo vi amo raga no no che cazzo vuol ma la fai i bambini grazie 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 è stata veramente io no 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 io che cazzo devo dire raga goti punto fine domani goti liquidino tutto a posto bellissimo bellissimo sì veramente cioè finalmente abbiamo anche visto è lui che parla sempre così è proprio davanti a noi una volta ha fatto pure una fine di merda e l'ha strappata a metà urlando papà oh dio allora se mi dai due minuti io rifaccio la pipì pure io sai mi devo anche riprendere un attimo dal marshmallow mi devo anche riprendere un attimo dal mi devo anche riprendere un attimo dal